Calma, eh? Sì. Cinque, per ritardo, tornante sinistro. In destra sei, cinquanta. Destra quattro meno, in tornante destro. Venti. Sinistra quattro, lunga, cinquanta sconnessi. Ritarda, tornante sinistro. Per destra tre, lunga, lunga diventa due. Diventa due, in sinistra tre, diventa due al muro. Venti. Destra cinque per sinistra tre, più per destra quattro, lunga. Cinquanta, destra tre, diventa due al muro. Destra tre, diventa due al muro. Cento. Sinistra sei. Cinquanta. Sinistra cinque, ottanta, ritarda, tornante sinistro. Vai, trecento. In fondo, alle sbarre. Sinistra quattro. Sinistra quattro, venti, tornante destro. Cento. Destra sei. Destra sei, per sinistra cinque. Per destra cinque. Cento. Tornante sinistro, lungo. Cinquanta. Cinquanta. Sinistra sei, ottanta, destra cinque, non tagliare. Cinquanta. Sinistra sei, cento. Sinistra cinque, ritarda, taglia poco. Cento cinquanta, vista. Destra cinque, quaranta, tornante destro. In... Sinistra cinque, lunga. Cinquanta. Tornante sinistro. In... Destra cinque, cinquanta. Sinistra cinque, cento. Attenzione, tornante destro. Per... Sinistra cinque, cento. Cento, accenno destro, tornante sinistro. Ottanta. Accenno sinistro, trenta, tornante sinistro. Destro. Trecento. Trecento. Accenno sinistro. Trenta, tornante sinistro. Cento cinquanta, vista. Tornante destro. Trenta, tornante sinistro. Cinquanta. Cinquanta, tornante destro. Cento. Alla siepe. Destra sei, cinquanta. Ai pali, inversione sinistra. Cento. Tornante destro. In... Sinistra cinque, per destra cinque. Attenzione, sciccani. Entra... Destra, entra due. Venti. Sinistra quattro, venti. Destra cinque, destra sei, trenta. Sinistra cinque, in destra quattro, meno. Per sinistra cinque, quaranta. Attenzione, sinistra tre, meno. In destra cinque, lunga. Cinquanta. Destra quattro, lunga, lunga, lunga. Chiude. Lunga, lunga, chiude. Cinquanta, agli alberi. Sconnessa, sinistra tre, lunga. Sconnessa. Alle sbarre, chiude. Qua chiude. Cento. Destra tre, lunga. Chiude su ponte. Trenta. Sinistra cinque, in destra quattro, lunga, lunga, sconnessa. Per sinistra quattro, cento. Destra cinque, cento. Per la sinistra, per la destra. Attenzione, dosso. Attenzione, qua, dosso. Inversione destra. Calmo, stai calmo. Cinquanta. Sinistra cinque, taglia. Per destra tre, lunga, meno. Destra tre. Chiude, sinistra quattro, lunga, dintornate, sinistra o leva. Trenta. Destra quattro, più lunga. Destra quattro, più lunga. Cinquanta. Sinistra corta. In, sinistra cinque. Attenzione, dosso. Cento cinquanta, sinistra tre, in fondo. Lunga, per destra tre. Per sinistra cinque, destra questa. Sinistra cinque, lunga. Duecento, alla pianta. Destra sei. Cinquanta sinistri. Destra tre. Destra tre. Doppia. Ancora destra tre. Finino cinquanta. Sinistra sei, destra sei. Duecento sconnessi. Alle piante. Destra due. Chiude in fondo. In... Tornante sinistro sporco. Calmo. Dai calmo. Arrae, sinistra tre. Cinquanta. Destra cinque. Per sinistra cinque. Stacca. Tornante destro. Lungo. Cento cinquanta. Alla rete. Alla rete. Destra quattro. Stacca per tornante sinistro. Stacca per tornante sinistro. Cinquanta. Al palo. Sinistra quattro. Lunga lunga. Chiude il rail. Chiude il rail. In destra sei. Cento. Sinistra sei. Ottanta. Al muro. Destra tre. Destra tre qua. Cinquanta. Sinistra quattro. Cento a rail. Sinistra quattro lunga. Trenta. Tornante destro lungo. Tornante destro lungo. Duecento a rail. Destra quattro ritarda. Per sinistra tre. Oltre lo stretto qua. Destra due. Destra due lunga chiude. Per sinistra lunga chiude. Destra sinistra due. Per destra te lunga. In sinistra tre. In destra tre. In sinistra cinque apre. Cinquanta. Sinistra cinque. Per destra quattro. Per destra quattro. Cento. Tornante sinistro lungo. Apre il rosso. Il rosso apre. Cinquanta. Sinistra cinque. Per destra quattro lunga. Cinquanta. Sinistra cinque. Per destra quattro. Per destra quattro. Venti. Sinistra quattro. Cinquanta. Destra cinque. Fine. Tu non sei a posto. Tu non sei a posto. Te lo dico io che tu non sei a posto. Porco Dio. Perché non sei a posto. Fighe per te andando giù calmo. Dio cane. Eh ma preso io bene. Che stai con i denti.